Musica Le frasi più belle del diario di Anna Franco Una cosa però l'ho imparata, per conoscere bene la gente bisogna averci litigato seriamente almeno una volta, solo allora puoi giudicarne il carattere Non penso a tutta la miseria, ma alla bellezza che rimane ancora E' davvero meraviglioso che io non abbia lasciato perdere tutti i miei ideali, perché sembrano assurdi e impossibili da realizzare I genitori possono solo dare ai figli buoni consigli o indirizzarli sulla buona strada Ma la formazione definitiva della personalità di una persona è nelle mani della persona stessa Credo tutto, credo ancora che la gente sia veramente buona di cuore Se guardo il cielo, lassù penso che tutto tornerà al suo posto So che anche questa crudeltà avrà fine e ritorneranno la pace e la tranquillità Viviamo tutti con l'obiettivo di essere felici Le nostre vite sono diverse, eppure uguali Ciò che un cristiano fa è sua propria responsabilità Ma ciò che fa un singolo ebreo viene fatto ricadere sulle spalle di tutti gli ebrei La verità è tanto più difficile da sentire Quando più a lungo la setta giù E' una felice, renderà felice anche gli altri E' un'unico, credo ancora che la setta è fatta E' un'unico Grazie